Questo è il mio cecchie lopardino, questa maschera che stavo andando a mangiare Sono dei bravissimi, il cecchie lopardino e l'altro sto mangiando Un morfo che non me lo ricordo mai perché il morfo lo adoro Vedete, è bellissimo Dove scappi? Vedete ragazzi, il morfo è bellissimo questo Però il super nome Enigma è il mio preferito Grillo Lo do io, dadi? Dami Dami